grab your coat and get your hat. Leave your worry on the doorstep. Just direct your feet to the sunny side of the street. Can't you hear a pitter-pat? And that happy tune is your step. Life can be so sweet on sunny side of the street. Una mattina qualsiasi di novembre a Verbania, sulla riva piemontese del Lago Maggiore. Il cielo è grigio. Una decina di chilometri più su, verso la Val Grande, è l'estate di San Martino. Chiusa fra il lago, l'Ossola e la Val Vigezzo a nord, la Val Grande, oggi parco nazionale, si è svuotata nel secondo dopoguerra dei pochi montanari, boscaioli o pastori che la abitavano e ha riacquistato l'aspetto selvatico di sempre. I used to walk with those blues on the... Case abbandonate vicino a Cicogna, frazione di Cossogno, a 700 metri sul mare. Abbiamo raggiunto il paese con un fuoristrada lungo la provinciale che dal lago si avvita dissestata e piena di insidie. Cicogna, fino agli anni 50, aveva 600 abitanti. Oggi ne conta 13. Ci si prepara al lungo inverno. Approfittando della bella giornata, si può riparare con le caratteristiche piode il tetto della chiesa. La radio della Svizzera italiana, l'osservatorio meteorologico di Locarno Monti comunica le previsioni del tempo. Il periodo di alta pressione che ha caratterizzato l'estate di San Martino sta per terminare. Una perturbazione proveniente dall'Atlantico interesserà in giornata la fascia alpina, apportando precipitazioni sopra i 1000 metri, anche nevose. Anche la Val Pogallo fa parte del Parco Nazionale. Sulle montagne che per tanti anni l'uomo ha spogliato del legno, arde l'autunno. Ma ad ovest della Val Grande, sui Corni di Nibbio, il tempo cambia. Dentro il parco non ci sono strade. Col nostro fuoristrada raggiungiamo la Valle Loana, porta nord della Val Grande. Qui la pista si spegne e si può procedere solo a piedi. Thank you.
prima neve alle baite sopra Trontano. Neve che resisterà fino a primavera inoltrata. Siamo a 100 km da Milano. Il Canton Ticino con le sue città è a due passi. Il Lago Maggiore con i suoi 1000 paesi è laggiù. Eppure sotto di noi scorre un grande spazio solitario e isolato, un paradiso selvaggio, il Parco della Val Grande. Quest'aquila poteva scegliere un posto più tranquillo per il suo volo? Dopo il lungo inverno, un capriolo scioglie i muscoli nella corsa.